Lezione Lissão Palla Bola Palla. Bola. Palla. Bola. Palla. Bola. Essere. Estar. Essere. Estar. Essere. Estar. Città. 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 Amico. Amiga. Amico. Amiga. Amiga. A partire dal. D. A partire dal. D. A partire dal. D. A partire dal. D. Lieto. Fliess. Lieto. Fliess. Lieto. Fliess. Lieto. Fliess. bene, voa ciao, hola ciao, hola ciao, hola ciao, hola qui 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 lezione lição lezione lição palla bola palla bola essere estar essere estar città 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 amico amico amiga amico amiga a partire dal di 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 lieto feliz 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 bene boa bene boa ciao ciao hola ciao hola qui aqui qui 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 com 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 io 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 nel em nel em nel em nel em introdurre introduzir introdurre introduzir introdurre introdurre introdusir permettere deixei permettere deixei permettere deixei permettere deixei simpatico Lugal. Simpatico. Lugal. Simpatico. Lugal. Parco. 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 Par Ciência Vedere Vejo Vedere Vejo Vedere Vejo Vedere Vejo Come Cuomo Come Io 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 Nel En Nel En Introdurre Introduzire Introdurre Introduzire Permettere Deixei Permettere Deixei Simpatico Legal Simpatico Legal Parco Parc Parco Parc Giocare Toque Giocare Toque Scienza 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 Sciencia Vedere Vejo Vedere Vejo Grazie Obrigado Grazie Obrigado Grazie Obrigado Grazie Obrigado A Para A Para A Para A Para Su Acima Su Acima Su Acima Su Acima Caldo, caloroso. Noi, noi. Noi, noi. Noi, noi. Benvenuto. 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 Tu. Você. Tu. Você. Tu. Você. Tu. Você. Fratello. Irmão. Fratello. Irmão. Fratello. Irmão. Fratello. Irmão. Dai un'occhiata. Verifica. Dai un'occhiata. Verifica. Dai un'occhiata. Verifica. Dai un'occhiata. Verifica. classe grazie grazie a para a para su acima su acima caldo caloroso caldo caloroso noi nós noi nós benvenuto bem-vinda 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 tu você tu você fratello irmão fratello irmão dar uma olhada verifica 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 classe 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 venire venha venire venha venire venha venire venha scusa con licenza scusa con licenza scusa con licenza scusa con licenza perra perra avere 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 ascolta uso ascolta uso ascolta ascolta uso mezzo maio mezzo maio mezzo maio mezzo maio mattina maia mattina maia mattina maia mattina maia Madre Mai Madre Mai Madre Mai Madre Mai Perdere Signorita Perdere Signorita Perdere Signorita Perdere Signorita Tutti, tutto mondo, tutti, tutto mondo, tutti, tutto mondo, tutti, tutto mondo, venire, venha, venire, venha, scusa, con licenza, scusa. Con licenza, per, para, per, para, avere, ter, avere, ter, ascolta, osso, ascolta, osso, mezzo. Maio, mezzo, maio, mattina, megnà, mattina, megnà, madre, mai, madre, mai, perdere. Senorita, perdere. Senorita, tutti, todo mundo, tutti, todo mundo. Mestiça, eu mismo. Mestiça, eu mismo. Mestiça, eu mesmo. Mestiça, eu mesmo. e, i, e, i, e, i, e, i nome, nom, nome, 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 nome nuovo, nuovo nuovo imaginare imagina macchina macchina MACHINA BUCO BURACO BUCO BURACO BUCO BURACO BURACO SOLIDO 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 VESTITO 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 ARTISTA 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 mestessa e nome nuovo imaginare imaginare imagina maquina buco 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 solid solido aviente avanti aviente segreto segredo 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 impiegato scritturario impiegato scritturario grande ampla grande ampla grande ampla grande ampla ampla friggere fritar friggere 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 fritar hamburger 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 Amburgere Partire Sair Partners Sair Partire Sair Partire Sair Paret Pared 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 Parete Nessuno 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 Avanti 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 Adiante Segreto Segredo Segredo Sotrarre Subtrair Sotrarre Subtrair Impegato Escriturário Impegato Escriturário Grande Ampla Grande Ampla Ampla Frigere Fritar Frigere Fritar Hambúrguer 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 Partire Sair Partire Sair Sair Parete Pare Pare Parete Pare Pare Nessuno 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 Inventare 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 Simples Casco Capacete Casco Capacete Casco Capacete Casco Capacete Relaxare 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 RELAÇARE RELAXAR SCORTA POUPAR SCORTA POUPAR SCORTA POUPAR SCORTA POUPAR SOBRA ACIMA SOBRA SOBRA OPINIONE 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 ESSERE D'ACCORDO ACEITA ESSERE D'ACCORDO ACEITA essere d'accordo aceita essere d'accordo aceita violento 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 luta combattimento luta combattimento luta combattimento luta inventare inventar inventare inventar Semplice Simples Semplice Simples Casco Capacete Casco Capacete Rilassare Relaxar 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 Scorta Poupar Scorta Poupar Sopra Acima Sopra Acima Opinione Opinião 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 Essere d'accordo Aceita Essere d'accordo Aceita Violento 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 Combattimento Combattimento Luta Combattimento Luta Posto Lugar Colocar Posto Lugar Colocar Posto Lugar Colocar Posto Lugar Colocar Coisa Sclvola Scuola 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 Fuoco Orgulloso Cavalo Biblioteca Biblioteca Differenza Nulla Qualquer coisa Nulla Qualquer coisa Nulla Qualquer coisa Nulla Qualquer coisa Volontario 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 Stupefacente Surpreendente Stupefacente Surpreendente Stupefacente Surpreendente Stupefacente Surpreendente Posto Lugar Colocar Posto Lugar Colocar Scivolare Scorgar Scivolare Scorgar Fuoco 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 Orgoglioso Orgolhoso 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 Cavalo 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 Biblioteca Diferenza Nulla Qualquer cosa Nulla Qualquer cosa Volontario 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 Stupefacente Surpreendente Stupefacente Surpreendente Riga Linha Riga Linha Riga Linha Riga Linha Construzione Construção Construzione Sussurro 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 Ancora Ainda Ancora Ainda Ancora Ainda Ancora Ainda Attività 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 Informazione Informazione Programma Grafico Grafico Salutare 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 Secchio Balv Secchio Balv Secchio Balv Secchio Balv Construzione Costruzione Construzione Construção Sussurro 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 Attività. Attività. Informazione. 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 Programma. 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 Gráfico. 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 Salutare. Saudável. Salutare. Saudável. Secchio. Balde. Secchio. Balde. Difficile. Resistente. Difficile. Resistente. Resistente. Difficile. Resistente. Pasto. Refeição. Pasto. Refeição. Refio. Refeição. Refio. Desperdício. Refio. Desperdício. Refio. Desperdício. Refio. risconto desperdicio fresco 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 cura cuidado cura cuidado cura cuidado cura cuidado ambiente meio ambiente ambiente meio ambiente ambiente meio ambiente ambiente meio ambiente excelente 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 Eccellente, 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 inquinare, poluirsi, inquinare, poluirsi, vincere, ganià, vincere, ganià, vincere, ganià, vincere, ganià, salute, soul, salute, soul, salute, soul. Difficile, resistente, difficile, resistente, pasto, refeição, pasto, refeição. Refiuto, desperdício, refiuto, desperdício. Fresco, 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 fresco. Cura, cuidado, cura, cuidado. Ambiente, meio ambiente, ambiente, meio ambiente. Eccellente, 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 eccellente. Inquinare, poluirsi, inquinare, poluirsi. Vincere, ganar, vincere, ganar. Salute, soul, salute, soul. Principale, a principal, principale, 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 principale. principale a principal ingegnere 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 pilota piloto pilota piloto pilota piloto pilota piloto attore stor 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 scienziato scientista scienziato scientista scienziato scientista scienziato scientista angelo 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 esempio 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 soldato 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 Soldato, Soldato, Futuro, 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 Natura, Natureza, Natura, Natureza, Natura, Natureza. Natura Natureza Principale A principal Principale A principal Ingeniere Engenheiro Ingeniere Engenheiro Pilota Piloto Pilota Piloto Atore Ator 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 Scienziato Scientista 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 Angelo Anjo Angelo Anjo De sec Exempli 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 Esempi Esempi natureza natura natureza pianta plantar pianta plantar pianta plantar pianta plantar rispetto respeito rispetto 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 selvagio selvagia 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 Selvaggio Selvaggi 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 Rosa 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 Biglietto Blitz Biglietto Blitz Biglietto Blitz Biglietto Blitz Talha Tamanho Talha Tamanho Talha Tamanho Talha Tamanho Bottegaio Lujista Bottegaio Lujista Bottegaio Lujista Bottegaio Lujista Plastica Plastico Plastica Plastico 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 Riciclare Reciclar Riciclare Reciclar Riciclare Reciclar Reciclare Reciclar Qualche volta As Vezes Qualche volta As Vezes Qualche volta As Vezes Qualche volta As Vezes Pianta Plantar Pianta Plantar Rispetto Respeito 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 Selvaggio Selvagem Selvaggio Selvagem Rosa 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 Bilheto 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 Talha Tamanho Talha Tamanho Bottegaio Bottegaio Logista Bottegaio Logista Plastica Plastico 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 Reciclare Reciclar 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 Qualche volta Qualche volta As Vezes Qualche volta As Vezes Generalmente Generalmente Usualmente Generalmente Usualmente Generalmente Generalmente Usualmente Passato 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 uomo da fare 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 direttore diretor direttore, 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 programmatore, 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 Avvocato Advogado Presidente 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 Pianista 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 Centro commerciale Shopping Centro commerciale Shopping Centro commerciale Shopping Centro commerciale Shopping Internet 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 Generalmente Usualmente Passato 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 Uomo d'Affari Homem de Negócios Uomo d'Affari Homem de Negócios Diretore Diretor Diretore Diretor Programatore Programador Programatore Programador Avocato Advogado Avocato Presidente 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 Pianista Centro commerciale Internet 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 Clic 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 Ciotola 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 piangere suoro piangere suoro rumore banullo rumore banullo rumore banullo rumore banullo dio dios dio dios dio dios dio dios clic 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 ciotola tigela ciotola tigela ridere rir ridere rir signore signor signore signor sapone sabonet sapone sabonet torta bolo torta bolo gettare lançar gettare lançar piangere suoro piangere suoro rumore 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 banullo banullo Dio, Deus, Dio, Deus, Diligente, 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 tempo meteorologico clima tempo meteorologico clima tempo meteorologico clima tempo meteorologico clima nuvoloso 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 Nuvoloso. Nubuado. Nebbia. Nervua. Nebbia. Nervua. Nebbia. Nervua. Nervua. Mite. Suave. Mite. Suave. Mite. Suave. Mite. Suave. Simbolo. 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 Ventoso. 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 ventoso, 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 coraggioso, bravo, coraggioso, bravo, coraggioso, bravo, intelligente, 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 Fortunato, per sorte, diligente, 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 diligente. Tempo meteorologico Clima Tempo meteorologico Clima Nuvoloso Nublado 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 Nebbia Nevoa Nebbia Nevoa Mite Suave Mite Suave Simbolo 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 Ventoso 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 Coraggioso Bravo Coraggioso Bravo Intelligente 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 Fortunato Fortunato Pursort Fortunato Pursort Asciutto. Secco. Asciutto. Secco. Asciutto. Secco. Nebbioso. Nubiloso. Nebbioso. Nubiloso. Nebbioso. Nubiloso. Nebboso. Novado. Nebboso. Novado. Nebboso. Novado. Soleggiato. Ensoleggiato. Il soleggiato, ensolarado. Il viaggio, viagem, viaggio, viagem, viaggio, viagem, viaggio, viagem, viaggio, viagem. presto, rapido, presto, rapido, presto, rapido, tupazzo di neve, tupazzo di neve, temperatura, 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 diventare, tornar-se, diventare, tornar-se, diventare, tornar-se, credere, acreditam, credere, acreditam, credere, acreditam, credere, acreditam, asciutto, seco, asciutto, seco, nebbioso, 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 nebboso, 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 ne Soleggiato, ensolarado, soleggiato, ensolarado, viaggio, viagem, viaggio, viagem, presto, rapido, presto, rapido, Tupazzo di neve, buonec de neve, buonec de neve, temperatura, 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 Diventare, tornar-se, diventare, tornar-se, credere, acreditam, credere, acreditam, Calendario, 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 ciclo, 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 Ciclo Onesto Onesto La minestra Sopa La minestra Sopa La minestra Sopa La minestra Sopa Cameriere Gilson Cameriere Gilson Cameriere Gilson Classico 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 Luce del sole Brillo del sol Luce del sole Brillo del sol Fortuna Sorts Fortuna Sorts Fortuna Sorts Fortuna Sorts Corridore Corredor Corredor Corridore Corredor Corridore Corredor Piovoso. Chevoso. Piovoso. Chevoso. Piovoso. Chevoso. Piovoso. Chevoso. Calendario. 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 Ciclo. Ciclo. ciclo ciclo onesto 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 la minestra sopa la minestra sopa cameriere gilson cameriere gilson classico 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 luci del sole brillo sol luci del sole brillo sol fortuna sort corredore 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 Piovoso Piovoso Favola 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 Bello Adorável Bello Adorável Bello Adorável Bello Adorável Nato Nascermos Nato Nascermos Nato Nascermos Nato Nascermos Tredici Tres Tredici Tres Tredici Tres Tredici Tres Drago Dragão Drago Dragão Drago Dragão Drago Dragão La neve Nev La neve Nev La neve Nev La nueve Nev Messaggio Messagem Messaggio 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 luna lua lua luna lua lua pericoloso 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 Vacanza Friado Vacanza Friado Vacanza Friado Vacanza Friado Favola Fabula Fábula Fábula Bello Adorável Bello Adorável Nato Nascermos Nato Nascermos Tredici Treze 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 Drago Dragão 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 La neve Neve La neve Neve Messaggio Messagem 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 Luna Lua Luna Lua Pericoloso Perigoso Pericoloso Perigoso Vacanza Friado Vacanza Friado Arriso Erros Arriso Erros Arriso Erros Arriso Erros Encontro Partida Encontro Partida incontro, partida, incontro, partida, invitare, convite, invitare, convite, invitare, convite, ragionare, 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 come, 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 come senere escolher tenere aguarde tenere aguarde tenere aguarde tenere aguarde fritta pressa freta pressa fritta pressa fritta pressa ape ebelha ape ebelha ape ebelha ape ebelha Maschio Masculino Maschio Masculino Maschio Masculino Maschio Masculino Arrisa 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 Encontro Partida Encontro Partida Invitare Convite Invitare Convite Ragionare Regão Ragionare Regão Come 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 Schellere Escolher Schellere Escolher Tenere Aguarde Tenere Aguarde Freta Freta Pressa Freta Pressa Ape Abelha Ape Abelha Maschio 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 Masculino Maschio Masculino Ovo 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 Uovo Ovo Alimentazione Alimentação Alimentação Adimente Alimentação Alimentazione Alimentação Insetto Quartiere Distrito Quartiere Distrito Quartiere Distrito Quartiere Distrito Bruciare Chémar Bruciare Chémar Bruciare Chémar Bruciare Chémar Dipingere Pintura Dipingere Pintura Dipingere Pintura Dipingere Pintura Objetivo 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 Chiesa Igreja Chiesa Chiesa Igreja Chiesa Ikreja Recorda Lembrar Recorda Lembrar Recorda Lembrar Recorda Lembrar raccogliere, cutar, raccogliere, cutar, uovo, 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 alimentazione, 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 insetto, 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 quartiere, distritto, quartiere, distritto, bruciare, cheimar, bruciare, cheimar, dipingere, pintura, obiettivo, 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 Chiesa Igreja Chiesa Igreja Ricorda Lembrar Ricorda Lembrar Luminosa Brillante Luminosa Brillante Luminosa Brillante Luminosa Brillante Buio Sombrio Buio Sombrio Buio Sombrio Buio Sombrio Dimenticare Escheço Dimenticare Escheço Dimenticare Esqueço Dimenticare Esqueço Regina Rainha Regina Rainha Regina Rainha Regina Rainha Capo Liga Capo Liga Capo Liga Capo Liga rettangolo, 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 tomba spoltura tacchino pru tacchino pru tacchino pru tacchino pru un asdro otrum un asdro otrum un asdro otrum mais milho mais milho mais milho mais milho luminosa brillante luminosa brillante buio sombrio buio sombrio dimenticare esqueço dimenticare esqueço regina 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 capo livre capo livre rettangolo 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 tomba espultura tomba espultura tacchino pru tacchino pru un asdro un asdro otro otro mais milho mais milho promemoria murando promemoria murando promemoria murando promemoria murando miele crida miele crida miele crida miele crida nadicare cuadra bloc occare quadra bloc investment quadra blocane quadra posare dett commentaires posare dett controle dett influencers posare Deitar Construire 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 Lato Lavo Lato Lavo Lato Lavo Lato lavo marrone castanho marrone castanho marrone castanho marrone castanho chiaro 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 notte noites notte noites notte noites notte noites notte noites famoso Promemoria Murando Miele Crida Crida Bloccare Quadra Bloccare Quadra Posare Deitar Posare Deitar Costruire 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 Costruir Lato Lavo Lato Lavo Marrone Castanho Marrone Castanho Claro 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 Notte Noite Notte Noite Famoso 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 Sinistra Esquerda Sinistra Esquerda Sinistra Esquerda Sinistra Esquerda Drito Drito Em Linha Rita Drito Em Linha Rita Drito Em Linha Rita Drito Em Linha Rita Ufficio Escritorio Inviare Pustare Inviare Pustare Inviare Pustare Inviare PUSTAR DURANTE LONTANO LONGE LONTANO LONGE LONTANO LONGE Lontano Longe Nelle vicinanze Nas proximidades Nelle vicinanze Nas proximidades Nelle vicinanze Nas proximidades Nelle vicinanze Nas proximidades Giro turistico Passeare Giro turistico Passeare Giro turistico Passeare Giro turistico Passeare Banca Banco Banca Banco Banca Banco Banca Banco Il giro volta il giro volta il giro volta il giro volta sinistra esquerda sinistra esquerda dritto dritto in linea rita ufficio scrittorio ufficio scrittorio inviare postar inviare postar durante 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 lontano longe lontano longe nelle vicinanze nas proximidades nelle vicinanze nas proximidades giro turistico giro turistico giro turistico pesiar banca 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 il giro volta il giro volta sugerire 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 mentre impressionare impressionare cartolina cartão postal cartolina cartão postal cartolina cartão postal cartolina cartão postal ferrovia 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 mostrare exposição mostrare exposição mostrare exposição mostrare exposição davanti frente davanti frente davanti sentire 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 Già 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 Passaggio Passar Passaggio Passar Passaggio Passar Passaggio Passar Suggerire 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 Mentre Enquanto Mentre Enquanto Impressionare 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 Cartolina Cartão postal Cartolina Cartão postal Ferrovia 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 Mostrare Exposição Mostrare Exposição Davanti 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 Friends Davanti Passar Passaggio Passar Esame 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 Povero Popt Povero Popt Povero Popt Presto Cedo Presto Cedo Presto Cedo Presto Cedo Tigre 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 Itinerario Jota Itinerario Jota Itinerario Jota Perque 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 Perchè? Asia Scoprire Scoprire Cuore Coração Cuore Coração Cuore Coração Isola Ilha Isola Ilha Isola Ilha Isola Exame Povero Presto Tigre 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 Itinerario Rota Itinerario Rota Per quê? Por quê? Per quê? Por quê? Asia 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 Descobrir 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 Cuore Coração Cuore Coração Isola Isola Ilha Isola Ilha Histórico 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 Posta Enviar Posta Enviar Posta Enviar Posta Enviar Veloce Velozes Veloce Velozes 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 veloce veloces genere tipo genere tipo genere tipo prestare imprestare prestare imprestare prestare raggiungere ocans raggiungere ocans raggiungere ocans raggiungere ocans ocans elettronico iutronicum elettronico iutronicum elettronico iutronicum elettronico iutronicum collegare conector collegare conector collegare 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 conector attraverso indiano Indiano Storico Posta Enviar Veloce Veloces Veloce Veloces Gènere Tipo Gènere Tipo Prestare Impostar Prestare Impostar Raggiungere Alcanço Alcanço Eletrónico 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 Collegare Cunetar Collegare Cunetar Attraverso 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 Attività commerciale Un negocio Attività commerciale Un negocio Attività commerciale Un negocio Attività commerciale Un negocio cucinare cozinare bere bobbida bere bobbida bere bobbida bere bobbida pagare pergar pagare pergar pagare pergar pagare pergar modificare mudança modificare mudança modificare mudança modificare Mudança Cane Cão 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 Fallire Falhou Fallire Falhou Fallire Fallhou Fallire Falhou Bisogno Precisar Bisonho Precisar Bisogno Persisar Bisogno Precisar Ordine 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 Ordem Negózio A fazer compras Negózio A fazer compras Negózio A fazer compras Negózio A fazer compras Attività commerciale Um negocio Attività commerciale Um negocio Cucinare Cozinhar Cucinare Cozinhar Bere Bambida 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 Pagare Pagar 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 Modificare Mudança Modificare Mudança Câne Cão Câne Cão Fallire Falhou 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 Fazer compras Negózio Fazer compras Spazio Espaço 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 Forte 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 Giallo Amereallo Giallo Amerello Lento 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 Aéreo Lento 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 estrangeiro guillo mercato mercato ricco vendere spazio forte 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 giallo amarelo lento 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 aéreo avião estrangeiro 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 guillo lirio lirio mercato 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 rico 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 vendere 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 maestro mestre maestro mestre maestro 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 mestre intelligente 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 torna proprietario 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 caccia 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 Quassar Catturare Pugas Catturare Pugas Catturare Pugas Catturare Pugas Orecchio Uralha Orecchio Uralha Orecchio Uralha Orecchio Uralha Punto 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 Studia Stud Studia Stud Studia Stud studia stud opportunity sopravvivenza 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 maestro mestre Maestro. Mestre. Intelligente. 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 Ritorno. Retorna. Ritorno. Retorna. Proprietario. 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 Caccia. Quassar. Caccia. Quassar. Capturare. Pogar. Capturare. Pogar. Orecchio. Orelha. Orecchio. Orelha. Punto. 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 Estudia. Estude. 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 Suprevivência. Sobrevivência. Supervivência. Sobrevivência. Coda. Rabo. Coda. Rabo. Coda. Rabo. Coda. Rabo. insieme, juntos perdere, perdere perdere, perdere sicuro, seguro sicuro costoso caro costoso caro costoso caro costoso caro metà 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 comunicare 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 mossa mover mozza mover mozza mover mozza mover mozza mover domanda quest'au domanda quest'au domanda quest'au domanda quest'au débole fracum débole fracum débole fracum coda rabo coda rabo insieme juntos perdere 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 sicuro seguro seguro costoso caro metà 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 comunicare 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 mozza mover mozza mozza mover domanda quest'au domanda quest'au débole fracum débole fracum a buon mercato vratu a buon mercato vratu a buon mercato vratu salvare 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 freddo freddo frio freddo frio freddo frio pianeta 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 planeta stasera esta noite stasera esta noite stasera esta noite stasera cielo i soldi i soldi i soldi sembrare parece servizio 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 a buon mercato bratu a buon mercato bratu salvare salve salvare salve freddo frio frio pianeta planeta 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 stasera stasera esta noite stasera esta noite cielo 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 seu i soldi dinheiro i soldi dinheiro i soldi ragazzo crianza giro tor tor giro tor giro tor giro tor fa atras fa atras fa atras fa atras atras gamba perna perna gamba perna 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 gamba perna impostato conjunto impostato conjunto impostato conjunto impostato conjunto mettere Cucar. Mettere. Cucar. Mettere. Cucar. Mettere. Cucar. Apenna. Somente. Apenna. Somente. Apenna. Somente. Appena. Somente. Spingere. Impurrar. Spingere. Impurrar. Spingere. Impurrar. Telescopio. Toscopio. Telescopio. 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 Toscopio. Giù. Vai se. Giù. Vai se. Giù. Vai se. Giù. Vai se. Giocattolo. Brinquies Giocattolo Brinquies Giocattolo Brinquies Giocattolo Brinquies Giro Tor Giro Tor Fa Atrás Fa Atrás Gamba Perna Gamba Perna Impostato Conjunto Impostato Conjunto Mettere Colocar Mettere Colocar Appena Somente Appena Somente Spingere Impurrar Spingere Impurrar Telescopio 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 Fuscopio Giù Baixa Giù Baixa Giù Baixa Giocattolo Brinquies Giocattolo Brinquies Terra Coru Terra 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 Squillare Enel Squillare Enel anderscom Sc терри anel blu asu blu asu blu asu blu asu galleggiante foot with or galleggiante foot with or galleggiante flutuador galleggiante flutuador al di fuori lato fora al di fuori lato fora al di fuori lato fora space shuttle nave spese shuttle nave spese shuttle nave spese shuttle nave New spacial strano estranho strano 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 mórbido suave mórbido suave mórbido suave, morbido, suave, nuve, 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 danno, prejuizo, danno, prejuizo, danno, prejuizo, danno, prejuizo, terra, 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 squillare, enel, squillare, enel, blu, azù, blu, azù, galleggiante, flutuador, galleggiante, flutuador, al di fuori, lato fora, al di fuori, lato fora, space shuttle, nave espacial, space shuttle, nave strano, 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 mórbido, suave, morbido, suave, nuve, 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 danno, prejuizo, danno, prejuizo, sito web, local na rede internet, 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 per cento, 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 luce, luff, luce, luff, luce, luff, bianca, branco, bianca, branco, bianca, branco, saltare proprio speciale aquilone anche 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 altro altro per cento per cento luce luce bianca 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 proprio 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 speciale special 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 aquilone pipa pipa aquilone pipa anche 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 luce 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 cartone animato luce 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 Forbici, tesoras, forbici, tesoras, forbici, tesoras, cercare, procurar, cercare, procurar, cercare, procurar, elemosinare. impurar, elemosinare, impurar, elemosinare, impurar, significare, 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 significare. Significare Passaporto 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 Musèo Museo, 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 cerchio, circo, cerchio, circo, cartone animato, desenho animavo, cartone animato, desenho animavo. Nascondere, ocultar, rocha, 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 forbiti, tesouras, forbiti, tesouras. Cercare, procurar, cercare, procurar. Elemosinare, implurar, elemosinare, implurar. Significare, significare, significare. Pessaporto, pissaporto, pissaporto, pissaporto. Solitario, solitario, solitario. Febbre, febbre. Medicina, remédio. Medicina, remédio. Tavola, borda. Tavola, borda. Tavola, borda. Ticola, escorrendo. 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 a cadere a acontecer poesia poema poesia poema poesia poema poesia poema divertente engraçado divertente engraçado divertente engraçado divertente engraçado preferito favorito preferito favorito preferito favorito preferito favorito personaggio personagem personaggio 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 solitario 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 Febre Medicina Remedio Tavola Borda Que cola Escorrendo Que cola Escorrendo Acadere Acontecer Acadere Acontecer Poesia Poema Poesia Poema Divertente Engraçado Preferido Favorito Preferido Personagem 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 Rallegrare Torcer Rallegrare Torcer Rallegrare Torcer Rallegrare Torcer Evento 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 Scuotere Mesh Scuotere Mesh Scuotere Mesh Scuotere Mesh Moje Moje Spuza Moje Spuza Moje Spuza Anyël Lungo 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 Al longo Lo legitimacy Lungo Al longo Importante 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 senza sei senza sei senza sei senza sei obbedire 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 obedecer obbedire obedecer rapporto relatório rapporto relatório rapporto relatório rapporto relatório sicurezza segurança sicurezza segurança sicurezza segurança sicurezza segurança rallegrare torcer rallegrare torcer evento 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 scuotere mes scuotere mes moglie esposa moglie esposa lungo a long lungo a long importante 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 Senza Sem Senza Sem Obedire Obedecer Obedire Obedecer Rapporto Relatorio Rapporto Relatorio Sicurezza Seguranza Sicurezza Seguranza Electricum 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 Angolo Cantu Angolo Cantu Angolo Cantu Angolo Cantu Estuccio Caso Estuccio Caso Estuccio Caso Facto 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 assonnato, sonolento strada, strada, strada strada, strada strada, strada tráfico, tráfico tráfico, tráfico tráfico, tráfico autista, motorista autista, motorista Automattista Motorista Automattista Motorista Reicolo Veicolo Vecolo Veicolo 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 Vecolo Pochi Poucos Pochi Poucus Pochi Poucus Pochi Poucus Elettrico Elettricum Elettrico Elettricum Angolo Canto Angolo Canto Astuccio Caso Astuccio Caso Facto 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 Assonato Sonolento Assonato Sonolento Strada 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 Tráfico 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 Autista Motorista Autista Motorista Veículo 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 Pochi Poucus Pochi Poucus Far cadere Solta Far cadere Solta Far cadere Solta Fumo Fumo Fumaça Fumo Fumaça Fumaça Fumo Fumaça Conservare Mantir Conservare Mantir Conservare Mantir Conservare Mantir Totale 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 Tono Totale Tono dentista Dentista Albero Árvora Importa Consiliare Aconselhar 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 Assente Ausente Assente Ausente Assente Ausente Assente Ausente Far cadere Solta Far cadere Solta Fumo Fumaça Fumo Fumaça Conservare Mantir Conservare Mantir Totale Todo Totale Piano Piano Cheio Piano Cheio Dentista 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 Albero Árvora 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 Importa Importa Importam Importam Consiliare Aconselhar Consiliare Aconselhar Assente Ausiens Assenti Ausiens